Buonasera a tutti, volevo presentarvi i componenti della cromatica Junior Band, sono sonato questa sera tutti noi. A Islauti, Valentina Buffalo e Alice Capozzolo ai clarinetti, Luca Conte Alice Di Rocco e Marta Di Rocco alle trombe Matteo Bianchi Matteo Biglia Mauro Capozzolo e David Cammelli al trombone Simone Andrenacci e alle percussioni Leonardo Andrenacci. Durante l'anno hanno fatto numerose esibizioni, come ad esempio quella allo Sticca, al saggio di Feneno Scolastico, e ultima ma non ultima perché è molto importante, si sono esibiti a Trento a un festival nazionale di orchestra giovanili Yamaha. quindi un ultimo grande applauso per questa loro giornata di orchestra. grazie a tutti, grazie. grazie Hawk